Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Già tutta l'aria imbruna, torna azzurro il sereno e torna l'ombre giù da colli e da tetti al biancheggiar della recente luna. Or la squilla d'assegno della festa che viene e da quel suon diresti che il coro si riconforta. I fanciulli gridando sulla piazzuola in frotta e quell'à saltando fanno un lieto rumore e intanto riede alla sua parca mensa fischiando il zappatore e se copensa al di del suo riposo. Nella mia prima età quando s'aspetta bramosamente il di festivo orposcia che gli era spento io doloroso in veglia premea le piume ed alla tarda notte un canto sudia per gli sentieri lontanando morire a poco a poco. Già similmente mi stringeva il cuore. Che fai tu luna in cielo dimmi che fai silenziosa luna. Sorgi la sera e vai contemplando i deserti inditi posi. Ancor non sei tu paga di riandare i sempiterni calli. Ancor non prendi a schivo. Ancor sei vaga di mirar queste valli. Somiglia alla tua vita la vita del pastore. Sorge in sul primo albore muove la leggia oltre pel campo e vede greggi fontane ed erpe. Poi stanco si riposa in sulla sera. Altro mai non ispera. Eppur mi giova la ricordanza e il noverar l'etate del mio dolore. Oh come grato occorre nel tempo giovanil quando ancor lungo la speme breve alla memoria il corso. Il rimembrar delle passate cose ancor che triste e che la fanno duri.